La città rossa brucia fato nel sole d'agosto e le macchie d'asfalto mobile sono solchi indelebili che concorrono alla storia. Incontrarsi qui. Life is perfect. La pioggia cadente, alla partenza allungata, calda, vuota, scostante. Arrivano i baci quando li chiami, arrivano i baci quando non li aspetti. E tutta questa tanta pioggia poi, volendo, è sacra. I colori si confondono nel paesaggio che è scostante, concorre nell'acqua con i chilometri in successione e la voglia di guardarsi attorno frettolosa e attraverso. Oltrepassiamo mulini a vento e cartelli incomprensibili, corpi, menti, spiriti e chilometri, chilometri, chilometri di pioggia. Familiare disagio della carne, sono imputabili ad altrui distrazioni di imprevisti. È l'esperienza che occorre alla perfezione, acquisita nelle lunghezze, che lunga è tuttora la strada. Siamo in marcia, affamati di bellezze, insaziabili, stanchi e un poco infreddoliti, turbini di acqua, vento, verde, giallo. Questo dice il dito all'occhio, nota questo. Nulla si perde, si osserva e si ascolta, solo con il cuore si vive il presente intensamente. Nessuno è il riferimento al passato o al futuro, solo ora. Io adesso, con le emozioni che ho, e tutto che diviene magia, e tutto che si rivelerà a me, di ciò che sarà. Sotto un cielo stellato, ci sentiamo parte dell'universo, insieme a te, poi a te, poi a te. Il cielo è di tutti. Leggere le nuvolette bianche sopra lo blu, sopravvissuti all'invasione mattutina delle api affamate di dolci, raggi di sole perpendicolari, pancia e piede, sempre più tardi ci muoviamo. Da giorni ormai ricevo immagini da luoghi che non conosco, lontanissimi, e mi sorprendo di non trovarvi alcuna familiarità. Trovami sotto questo stesso cielo che invece anche io riconosco, denso di pioggia, verde, silenzio, notti passate ad ascoltare le pendenze dell'asfalto, pulsare degli occhi sulle rive ventose dei laghi e falchi sui cavalcavia. Scuote la polvere, capelli, paillette, drappi alla polvere, e le voci intorno incalzano, batter di le mani, poi i piedi sul legno grezzo del pavimento, invecchiato per birre e umidità. I turisti fotografano le scarpe nere, il lago sullo sfondo col sole, i bambini si muovono a gruppi e cantano canzoni mangiando ciliegie a grappoli. Sera e nostalgia.
siamo.